Caligola, noto anche come Gaio, è stato il terzo imperatore romano, regnando dal 37 al 41 d.C. La sua vita è segnata da eventi straordinari e controversie che hanno lasciato un'impronta indelebile sulla storia di Roma. È spesso ricordato per le sue eccentricità e le sue politiche autocratiche. Nacque il 31 agosto dell'anno 12 d.C., figlio di Giulia Livilla e di Germanico. Cresciuto in un ambiente di grande prestigio e aspettative, subì la perdita del padre. Visse in esilio sotto il regno di Tiberio, prima di tornare a Roma. Diventò imperatore dopo la morte di Tiberio nel 37 d.C., fu accolto con entusiasmo dal popolo romano all'inizio del suo regno. Utilizzò la sua posizione per consolidare il potere ed eliminare i rivali. Caligola è noto per aver implementato una serie di politiche e riforme audaci. Le sue scelte miravano spesso a consolidare il potere imperiale e a migliorare la vita dei cittadini, sebbene a volte risultassero controverse. La sua ambizione e la sua eccentricità segnarono in modo significativo il suo regno. Caligola aumentò le tasse per finanziare le sue spese, implementò misure per migliorare l'amministrazione fiscale. Le sue politiche provocarono lamentele tra i cittadini romani. Introdusse misure benefiche per il popolo, come il sostegno ai bisognosi. Promosse spettacoli pubblici per intrattenere i cittadini. Cercò di migliorare le condizioni delle classi più basse. Relazioni con il Senato. Caligola mostrò disprezzo nei confronti del Senato, riducendo il loro potere. Ci furono frequenti conflitti tra Caligola e i senatori. Le sue azioni portarono a un crescente malcontento tra le élite romane. Caligola ordinò la costruzione di un ponte sullo stretto di Messina. Il progetto mirava a dimostrare il suo potere e la sua audacia. La costruzione, sebbene ambiziosa, fu vista con scetticismo. Campagna contro i parti. Caligola avviò una campagna militare e contro l'impero parto. Le guerre portarono a scontri e perdite significative. Queste campagne erano parte della sua strategia per espandere i confini romani. Il famoso viaggio a Roma. Caligola fece una celebre traversata in barca sul lago di Nemi. L'evento fu fonte di stupore e meraviglia tra i cittadini. Matrimoni e alleanze. Caligola contrasse matrimoni strategici per rafforzare le alleanze politiche. Le sue unioni furono spesso segnate da controversie. L'importanza delle alleanze matrimoniali era cruciale per stabilire la sua autorità. Relazioni. Con la famiglia. Caligola ebbe rapporti complicati con i membri della sua famiglia. Ci furono conflitti e tensioni con i suoi parenti più stretti. Queste dinamiche influenzarono le sue decisioni politiche. Venne assassinato nel 41 d.C. a causa di una cospirazione orchestrata da membri del suo stesso entourage. La sua morte segnò la fine di un regno controverso e l'inizio di un periodo di instabilità. Le circostanze della sua morte sono ancora oggi oggetto di dibattito tra gli storici. Il piano per assassinare Caligola fu elaborato da un gruppo di senatori e membri della sua guardia personale. L'operazione fu eseguita con precisione e segretezza, avvenendo durante una cerimonia pubblica. Questo evento segnò un cambiamento significativo nel potere a Roma e rivelò le tensioni esistenti tra il potere imperiale e il Senato. La morte di Caligola generò un immediato vuoto di potere e instabilità a Roma. I suoi successori si trovarono a dover affrontare le conseguenze delle sue politiche e delle tensioni accumulate. Inoltre, il suo regno divenne un esempio di come l'eccesso di potere possa portare alla caduta di un leader.